Sì, non si fidò cammino, allora si fidò culo con la gamba Ora parlo con la lega che è la mia parte Vai solo, vai solo Poi lo scopo, ma che è quello che la città è la mia parte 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 Grazie Brava Bravo Bravo Grazie Bravissimo, bravo, bravo Bravissimo, bravo Bravissimo, bravo Bravissimo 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 Gioca in terra Palla questo vento Vado a spendere per polvere Nebbia Per polvere Fuori Vado a rinco Bravissimo Grazie. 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 Grazie.